È tutto pronto quindi per questo derby, si aspetta soltanto il fischio d'inizio del direttore di gara, che arriva in questo momento. È iniziato quindi il match tra Livorno e Grosseto, ci sono anche i tifosi grossetani arrivati qui all'Armando Picchi per Perbelli che non arriva. E allora riparte Grosseto, attenzione però, sbaglia in costruzione la squadra di Liguori, allora c'è Rodriguez, Rodriguez prova il tiro, Rodriguez! E la sblocca subito a Livorno, 1-0 al primo minuto. Il gol è di Simon Reider Rodriguez, che porta avanti con l'Acchioni e trova il primo gol in campionato. Livorno è troppo corto però il passaggio di Cretella, e allora riparte Bruno che serve Scaffidi, contropiede del Grosseto, Scaffidi torna a Cretella ma Scaffidi lo sfida, Scaffidi prova il destro, è suo il primo squillo, il rinvio di Fogli però lo raccoglie Bruno, ci sarebbero i tifosi di Livorno, Bruno la gioca per Tripicchio, attenzione Tripicchio si coordina, Tripicchio! Gabriele Fogli ci mette una pezza, colpo di reni e calcio d'angolo, ma che parata del portiere del Livorno. Ma non c'è più tempo, finisce qui il primo tempo tra Livorno e Grosseto, finisce con il gol di Rodriguez che sin qui decide la gara, 1-0 nel derby per l'Amaranto di Collacchioni. E adesso, dopo un primo tempo con poche emozioni, è arrivato il fischio, inizia il secondo tempo, palla subito nei piedi di Martino che prova a lanciare dall'altra parte Scaffidi, uno dei più alti da Crivellaro, ancora Lofaso, tiene botta, suola, Lofaso si ferma, non c'è fallo, attenzione, e allora Crivellaro può prenderti il campo, Crivellaro numero 2, Scodella nel mezzo per Scaffidi che si divora un gol incredibile davanti a Fogli, non trova l'impatto col pallone, Grosseto, ancora Tripicchio, 5 uomini del Grosseto in area, palla nel mezzo, questa volta è più profonda, attenzione sul secondo palo, ha staccato Carannante vicinissimo al pareggio il Grosseto. Per Neri, la palla per Lofaso che carica il destro, lampo del Livorno con Simone Lofaso vicinissimo al 2-0 quando nessuno se lo aspettava. Oliveira ci mette il guantone, finisce qui il Livorno, torna a vincere dopo una settimana difficilissima dove ha perso contro Città di Castello e ha perso contro l'Arezzo in Coppa Italia, e quindi la squadra di Collacchioni si guadagna la quinta vittoria in campionato grazie al gol del cubano Simon Reider Rodriguez al primo minuto di gioco, con il Grosseto che cade e non riesce a portare avanti la striscia positiva di 4 risultati utili consecutivi. Noi ovviamente vi ringraziamo per averci seguito. Il Livorno quindi vince il derby contro il Grosseto di Andrea Liguori.